Qualche persona mi dice che nella vita devo provare tutto, se non mi butto sono perso, rispondo, dai buttati anche tu, prendi la luna che si riflette nel pozzo, quando arrivi in fondo e scopri che era solo acqua e non il cielo, allora fammi un fischio, tanto io sarò già morto, adesso esci dalla metafora che ti ho appena descritto, non c'è luna, non c'è pozzo, siamo solo io e te col tuo inconscio qualunquismo ed il mio individualismo catastrofico, tanto piacere, io muoio e tu cosa fai di bello nella vita? Quanto pensi che ci metteranno i batteri a putrefarre la tua carne? Ti fai cremare oppure vuoi essere seppellito? Che bella fossa, mi dai il numero del tuo becchino? Quanta gente c'era al tuo funerale? Ah io non ho chiesto cerimonie, tanto gli invitati si sarebbero resi conto che celebrare la mia morte sarebbe raccapricciantemente paradossale, perché? Perché hanno ascoltato questo pezzo e con questo ho detto, chiamo un amico che porta la morte a un pollo e poi facciamo 600 chilometri per mangiarcelo, tutto grazie alla morte!